degli aspetti centrali della nostra visione è anche la protezione dei tessuti nobili del dente, quindi dello smalto e dei restauri, soprattutto in pazienti affetti da alcune parafunzioni come ad esempio il bruxismo o il serramento. Sono alterazioni della funzione masticatoria legate oggigiorno, sappiamo, a una forte componente genetica, quindi in realtà al sistema nervoso centrale autonomo. Sono dei movimenti incontrollati che in genere facciamo durante il sonno, però entrano in gioco anche altri fattori, in particolare lo stress. Ad esempio è notizia di ora che c'è un fortissimo aumento, ad esempio, di fratture dentali, abrasioni in questo periodo storico particolare, quindi la componente stress è una componente che agisce fortemente sull'aspetto posturale e occlusale. Possiamo intervenire attraverso l'utilizzo di dispositivi come ad esempio il bite notturno. Mi piace in generale, ci piace avere sempre dei valori oggettivi prima di somministrare uno strumento o una terapia. Oggigiorno, a parte chiaramente l'aspetto anamnestico, a parte l'aspetto legato all'esame obiettivo, molto spesso questi pazienti hanno abrasioni, ad esempio dei margini incisali, dei margini cuspidali, di questi elementi. Si può anche osservare particolari tipologie facciali legate a questo tipo di parafunzione. È sempre importante avere dei valori numerici, cioè dei dati oggettivi. Ultimamente stiamo utilizzando dei bruxometri. I bruxometri sono come degli holter, anzi sono degli holter occlusali, quindi dell'occlusione. Ci sono degli elettrodi che vengono fatti aderire al muscolo massetere, che è un muscolo potentissimo, un potentissimo muscolo elevatore della mandibola, e degli elettrodi all'altezza del cuore. Sembra infatti che chi bruxa molto spesso ha un aumento della frequenza cardiaca, un aumento anticipatorio della frequenza cardiaca. Questi valori vengono interfacciati fra loro e viene poi elaborato un algoritmo attraverso il quale appunto viene dato un dato numerico che è significativo di un determinato fattore di rischio. Anche in questo caso può essere lieve, moderato o alto, e in base a questo valore noi cosa possiamo fare? Possiamo intanto impostare una terapia, possiamo ad esempio utilizzare dei bite guard, cioè solo dei bite protettivi, sono come dei paradenti, o dei bite neuromuscolari, cioè dei bite che hanno la funzione di distribuire in maniera uniforme il carico, di proteggere il tessuto duro del dente, ma anche di proteggere muscolatura e articolazione temporomandibolare. E poi è importante perché noi riusciamo in maniera non più aleatoria, ma in maniera oggettiva a controllare nel tempo come questo fattore di rischio magari possa virare da un elevato, ad esempio, a lieve o addirittura essere annullato.